Domani Non perderti la giornata di sole di oggi preoccupandoti della pioggia che verrà domani Ieri avevi già detto domani Fallo adesso Non ci sono forse ancora arrivato ma sicuramente sono più vicino di quanto io ci fossi ieri La sofferenza che stai provando oggi svilupperà la forza di cui avrai bisogno domani Robert Yu Domani sarà troppo tardi Ieri è già passato Il momento giusto per partire è proprio adesso La preoccupazione non cancella la sofferenza di domani ma annulla la forza che dovresti avere oggi Corri Ten Boom Fa che la giornata di oggi sia talmente straordinaria che quella di ieri debba esserne gelosa Oggi ho lavorato duro Domani lavorerò ancora di più Grazie a tutti Grazie.